Boa tarde a todos. E obrigado à Buonasera, grazie escola pelo convite per l'invito e pela oportunidade de expor a aplicação prática per l'opportunità di presentarvi la presentazione pratica della realtà nostra e da aplicação do método Okra e NIOSH by Okra e del metodo Okra e del metodo NIOSH nos últimos 10 anos. negli ultimi 10 anni in Brasile. Eu não sou médico, Lui non è medico, não sou fisioterapeuta, não sou profissional de saúde. non è medico, non è fisioterapeuta, non è un professionale della salute. A minha área de trabalho é a lei, a legislação. La sua area di lavoro è la legge E a minha função é fazer com que as empresas e la sua funzione è fare con che le aziende apliquem a legislação applichino la legge de proteção e saúde di protezione e salute e segurança no trabalho. e sicurezza nel lavoro. Bem, em primeiro lugar, eu preciso explicar um pouco o cenário jurídico brasileiro. Prima di tutto voglio spiegarvi un poco del scenario giuridico brasiliano. No Brasil existe um conjunto de leis Nel Brasile esiste un gruppo un pacchetto di leggi conhecido como normas regulamentadoras. che si conosce come norme regolamentatorie. São leis Sono leggi editadas pelo Poder Executivo editate dal potere esecutivo com autorização do Poder Legislativo con autorizzazione del potere legislativo e que regulam exclusivamente as questões relativas à saúde e à segurança no trabalho. che regolano esclusivamente le questioni della salute e della sicurezza nel lavoro. Elas foram editadas em 1978, as primeiras 27, Sono state pubblicate le prime 27 norme regolamentatorie nel 1968 como leis exclusivas do Poder Legislativo. come leggi esclusive del potere legislativo. A partir de 1997, A partire del 1997 a redação dessas leis passou a ser feita de forma tripartite. dopo questa data queste leggi sono state discutite e discusse e presentate per un gruppo tripartiti. Composto por uma bancada de governo, trabalhadores lavoratori e empregadores. e Datori di datori di lavoro. lavoro. Bem, essas normas, elas têm três tipos de objeto, de conteúdo. Queste norme hanno tre tipi di contenuto: Ou tratam de gestão de risco, la gestione del rischio, ou tratam de temas que estão presentes em todos os setores, ou na maioria dos setores da atividade temi che econômica, stanno presenti in tutti i settori del lavoro, ou tratam de algumas atividades econômicas especificamente. di qualche attività economiche specifiche. A última norma editada L'ultima norma editata é de número 36, è del numero 36, que trata da segurança e da saúde dos trabalhadores nas empresas de abate e processamento de carne. che comprende la legislazione sulle aziende di macellatura. E nessa norma, nessa NR36, In questa NR36 como nós a chamamos, estão incluídos todos os problemas encontrados nos frigoríficos. sono inclusi tutti i problemi trovati dentro le aziende di macellatura, De forma específica. specificamente. Antes disso, a ergonomia, a 36 trata de ergonomia, mas antes disso, La NR36 tratta di ergonomia, ma prima di questo havia a NR17, esiste l'NR17, cujo tema é ergonomia il tema è specifico di ergonomia e deveria ser aplicada para todos os e setores. dovrebbe essere applicata a tutti i settori. Bem, como a norma não foi aplicada nos frigoríficos, surgiu a NR36, Come questa norma non è stata applicata alle aziende di macellatura, allora è sorta questa NR36 che è specifica per macellatura. A NR36 surgiu há 3 anos, em 2013, Questa legge è sorta nel 2013
E o nosso programa de frigoríficos começou em 2006, 7 E anos questo antes. nostro programma sulla macellatura è cominciato nel 2006, circa 7 anni prima. Sim, então a gente tinha muita dificuldade para conversar com os empregadores sobre ergonomia em frigoríficos. Il Ministero Pubblico aveva molta difficoltà di poter parlare con i lavoratori della macellatura perché non avevano un respaldo legale. Sim, porque não havia essa norma. E a gente começou então a trabalhar a segurança de máquinas, a segurança das instalações Hanno elétricas. cominciato a lavorare sulla sicurezza delle macchine, sulla sicurezza elettrica, Caldeiras caldaie e ergonomia. e un poco di ergonomia anche. Até que em 2009 Fino che in 2009 começamos a trabalhar com a norma espanhola, a norma europeia, abbiamo cominciato a lavorare con la norma spagnola, con la norma europea, que haviam oficializado o método OCRA, che avevano ufficializzato il metodo OCRA. e passamos a discutir com as empresas, conversar com as empresas, E abbiamo cominciato a discutere con le aziende para que elas implantassem, em primeiro lugar, perché loro cominciassero a impiantare come primo obiettivo as pausas para recuperação. le pause di psicológica. recuperazione per i lavoratori. Isso não poderia ser imposto, Questo non potrebbe essere imposto porque a justiça também não reconhecia essa obrigação. perché la giustizia non riconosceva questo come un'obbligazione, come un obbligo delle aziende. Então a gente começou a fazer acordos Allora hanno cominciato a fare degli accordi com as empresas da Serra Gaúcha, o lugar onde eu con le trabalho. aziende di questa regione di dove è lui, che è una regione speciale nel sud del Brasile, che si chiama Serra Gaúcha, che è stata colonizzata dagli italiani. Sim. Havia 7 plantas, 7 fábricas, C'avevano 7 fabbriche com número de empregados que variava de 500 a 2.000. con lavoratori che davano da 500 a 2000. E a gente começou então a implantar as pausas como experiência, Abbiamo cominciato a impiantare le pause come un'esperienza, em parte dos empregados de cada uma dessas plantas. in parte di un gruppo di questi lavoratori in ogni pianta di queste. Sim. A gente implantava pausas numa linha específica ou noutra linha em alguma delas. Facevano le pause in un gruppo, in una linea di lavoratori, poi in un'altra linea dall'altra parte. E esse número de trabalhadores em cada planta variou de 30 a 90. E hanno cominciato a impiantare questa esperienza con 30 a 90 lavoratori, De acordo com o tamanho da di empresa. accordo con il numero di lavoratori di queste aziende. E se acordou verificar a eficácia das pausas com 4 indicadores. E hanno cominciato a verificare l'efficacia di queste pause in quattro punti specifici: Absenteísmo, assenteismo, mancanza del lavoro, adoecimento ou queixas ou idas ao médico, malattie o problemi osteomuscolari, produtividade produttività e rotatividade. e rotatività. E estabelecemos também que essa variação seria feita de 2 formas. E hanno stabilito che questa variazione sarebbe fatta da 2 forme. Primeiro, internamente na empresa, Inizialmente dentro la propria azienda, com um comitê formado por con un comité representantes formato dei rappresentanti do empregador e do empregado dei lavoratori e dei datori di lavoro e o pessoal da saúde. e il personale della salute. E depois, esse pessoal se reunia comigo Dopo questo personale si facevano delle riunioni con il dottor Riccardo Garcia e a Inspetoria do Trabalho e l'ispettoria del lavoro e o sindicato e il sindacato a cada 3 meses ogni 3 mesi para se avaliar esses indicadores ao longo desse tempo. per verificare questi indicatori che avevano stabilito a lungo del tempo. Em um ano, In un anno se verificou praticamente em todas as empresas hanno verificato in quasi tutte queste aziende
a queda em 50% do absenteísmo, una diminuzione del 50% dell'ausentismo, de cerca de 30% do adoecimento. 30% meno malattie. Na Justiça do Trabalho, 2 anos depois, se verificou que as ações contra os frigoríficos caíram. Nella giustizia del lavoro, 2 anni dopo, hanno verificato che le azioni dei lavoratori contro le aziende Caíram 50%. erano diminuite del 50%. Era o setor campeão de ações. Il settore della macellatura in Brasile è il campione di numero di azioni in giustizia contro le aziende. Agora é o terceiro. Adesso è il terzo posto. Bem, a questão da rotatividade não foi possível verificar La questione della rotatività di questi lavoratori non è stato possibile verificare pelo grande desenvolvimento econômico da cidade. perché le aziende hanno avuto un grande sviluppo economico in questa area, in questo periodo. Então a rotatividade passou a se dar por outros motivos e a ceder por outros motivos. La rotatività è continuata a sorgere per altri motivi e non specificamente per la malattia. E quanto à produtividade, E la produttività? esse é um segredo que até hoje eles guardam. Questo è un segreto che nessuno gli vuole raccontare. Porque se ficar demonstrado publicamente, se eles admitirem publicamente Perché se loro ammettono pubblicamente, se le aziende ammettono pubblicamente che c'è un que a aumento di produtividade produttività, cresceu, eles não têm mais como resistir às modificações non hanno econômicas. come resistere alle queste modificazioni consigliate da loro. Foi interessante o início da experiência, È stato molto interessante l'inizio di questa esperienza, porque tivemos 3 comportamentos distintos. che abbiamo avuto 3 comportamenti distinti dos dono da impresa. Sim. Dai datori di lavoro. Dator do lavoro, os empregados que participavam da experiência E i datori di lavoro, i lavoratori che hanno partecipato dell'esperienza e os trabalhadores que estavam fora dela. e i lavoratori che erano fuori questa esperienza. Os trabalhadores que estavam na experiência, em primeiro lugar, I lavoratori che stavano nell'esperienza in primo posto se sentiam estranhos e resistiam à pausa, à parada. I lavoratori resistevano, non volevano fare le pause, Não se sentiam bem fazendo a pausa, non si sentivano bene facendo le pause, porque não sabiam o que fazer com ela. non sapevano cosa fare con questa pausa. Os empregadores I datori del lavoro resistiam à pausa non volevano le pause porque entendiam que aquele tempo parado perché trovavano che quel tempo che senza lavorare era dinheiro jogado fora. era soldi buttati via. Com o passar do tempo, Con il 2, passare 3 del tempo, meses, 2 o 3 mesi, os trabalhadores na experiência entenderam o que fazer com a pausa. i lavoratori che erano dentro l'esperienza hanno capito cosa fare nella pausa. E era fazer o que eles quisessem fazer. E cos'era? Fare quello che volevano fare. Pela primeira vez, eles sentiram Per la prima volta hanno sentito o gosto de conferir ao tempo o conteúdo que eles quisessem. di poter usufruire di questo tempo come volevano loro. E esse é um poder muito grande E questo è un potere molto grande. de atribuir conteúdo ao tempo dentro da empresa. Dargli un po' di contenuto libero a questo tempo che hanno. Eles começaram a mudar o comportamento deles dentro da empresa. E hanno cominciato a cambiare il comportamento loro dentro le aziende. Começaram a trabalhar mais tranquilamente, com menos tensão. Hanno cominciato a lavorare con più animo e senza molta pressione. E depois da pausa, E principalmente, dopo la pausa, principalmente, voltavam de bom humor. votavano con un bel umore, di buon umore, Coisa que não havia, né? cosa che non c'era prima. O segundo grupo dos trabalhadores que não estavam na pausa Il secondo começaram, gruppo, che i lavoratori che non erano nell'esperienza, hanno cominciato, em primeiro lugar, não entenderam por que havia pausa. in primo momento non capivano cosa facevano quelli che avevano la pausa. Mas quando entenderam, Quando l'hanno capito, começaram a reivindicar para eles também. hanno cominciato a chiedere che anche loro volevano fare la pausa. Os empregadores, I datori del lavoro, o terceiro grupo, il terzo gruppo, tentaram resistir hanno tentato di resistere
o máximo possível il massimo possibile para que a pausa não se consolidasse. perché la pausa non si consolidasse, che non si fosse accetta. Argumentavam com custo, Hanno argomentato che avevano un costo molto elevato, com dificuldades operacionais, difficoltà operazionali, porque era uma linha, perché dovevano fermare una linea di lavoro, com dificuldades contratuais de entregar no prazo o produto, e con difficoltà contrattuali di poter fornire l'oggetto del lavoro, i polli, la carne. mas depois de 1 ano e meio da experiência, Ma dopo 1 anno e mezzo di questa esperienza, que deveria durar 2 anos, che dovrebbe durare 2 anni, todas as empresas adotaram as pausas para todos os seus trabalhadores. tutte le aziende hanno adottato la pausa a tutti i lavoratori. E se estabeleceu então um novo patamar E de allora luta. hanno stabilito un nuovo obiettivo di lotta, di discussione. Sim, porque dentro de uma empresa é muito difícil, é impossível você ter um acordo entre empregados e empregadores que seja pacífico, que È seja molto tranquilo. difficile in un'azienda avere un accordo pacifico tra lavoratori e datori del lavoro, Porque os olhares são opostos, contraditórios e excludentes. perché lo sguardo di ogni parte è contraddittorio e escludente. Quando se estabeleceu a pausa para todos os Quando empregados, hanno stabilito la pausa per tutti i lavoratori, e aí se estabeleceu também um patamar mais elevado na disputa que há e dentro da si empresa. è stabilito un livello più alto di discussione nell'azienda. Então não se discutia mais se havia pausa ou não, mas como seriam as pausas. Non si discuteva più se c'era pausa o no, ma come fare, come migliorare questa pausa. Como combinar a pausa com o rodízio. Come combinare la pausa con la rotazione dei lavoratori. Como estabelecer a quantidade em tempo de pausa durante a jornada. Come stabilire quante pause e quanto tempo di pausa dentro la giornata di lavoro. Essa experiência começou no início de 2010 Questa esperienza è cominciata nell'inizio del 2010 e foi momentaneamente interrompida no final de 2012. è stata no terceiro interrotta ano. nel finale del 2012 Porque no começo de 2013 perché nell'inizio del 2013 foi publicada a NR36, è stata pubblicata questa nuova legge NR36 que estabelecia che stabilisce quantidades proporcionais de pausa proporzionali di pause de acordo com a jornada de trabalho de cada empresa. d'accordo con la durazione della giornata di lavoro. E sim, o trabalho, a jornada normal de trabalho no Brasil é de 8 horas, La giornata normale di lavoro in Brasile è 8 ore, em 2 períodos, in 2 periodi, 4 4 de manhã, 4 di mattina e 4 à 4 di tarde. pomeriggio. O almoço, o intervalo para o almoço é um período não remunerado E l'intervallo del lavoro, l'intervallo della mensa non è remunerato, Então a gente tinha que distribuir as pausas nessa jornada. e loro distribuivano la pausa in queste giornate. A NR 36 previa jornadas de 6 a 8 horas e 48. La NR36 prevedeva giornate di 6 ore a 8 ore e 46 minuti. E de acordo com as jornadas estabelecia pausas E de 40 d'accordo con queste giornate di lavoro stabilivano le pause a 60 minutos, 40 a 60, di 40 a 60 minuti, distribuídas ao longo. distribuite lungo la giornata. A NR 36 também La NR36 estabelecia que a pausa tinha que ser no mínimo de 10 minutos e no máximo de 20 minutos. l'NR36 stabiliva che la pausa doveva essere al minimo di 10 minuti e al massimo di 20 minuti. E isso conferia um certo discricionalidade, liberdade da empresa de estabelecer a duração da pausa. E questo permetteva che le aziende avessero un po' di libertà per scegliere il tempo di pausa, O que é outra discussão. che è un'altra Ou discussione. não, outra discussão. Bem, e a NR36 também tinha vários prazos para implantação de pausas, Questa rodízios, etc. NR36 aveva dei tempi limiti per impiantare questa legge. Assim tivemos que parar o nosso trabalho
Abbiamo dovuto fermare il nostro lavoro para esperar o esgotamento desses prazos. perché questi tempi stabiliti dalla legge fossero compiti per poter continuare il lavoro. Não podiam fazer nada enquanto eles estivessem. Non potevano fare niente mentre le aziende dovevano adeguarsi a questa nuova legge. Em janeiro de 2014, A gennaio del 2014 começamos um programa, mas não mais só na Serra, mas em todo o estado do Rio Grande do Sul. abbiamo cominciato un lavoro non solo nella Serra Gaúcha ma in tutto lo stato di Rio Grande del Sud. E de janeiro de 2014 Dal gennaio del 2014 até hoje, fino ad oggi, inclusive estamos visitando uma fábrica. oggi c'è un gruppo che sta facendo un sopralluogo in un'azienda. Visitamos 34 fábricas Abbiamo visitato 34 de aziende abate e processamento di macellatura de carne bovina, suína e de di ave, carne bovina, suine e di polli, sempre trabalhando com a inspetoria do trabalho, sempre lavorando con gli ispettori del lavoro, com o CEREST, a ASL, con sarebbe la ASL, la USL nostra, os sindicatos i sindacati e alguns profissionais técnicos de ergonomia e medicina de fora desses organismos. e qualche professionale specializzato in medicina, in ergonomia, che non erano addetti a questo lavoro. A nossa principal prioridade era a ergonomia. La nostra principale obiettivo era l'ergonomia, migliorare l'ergonomia. Porque aprendemos na primeira fase do projeto Perché abbiamo imparato in questa prima fase di questo progetto que a melhoria das condições ergonômicas do che trabalho migliorare le condizioni ergonomiche del lavoro fazia com que o trabalhador faceva con che il lavoratore deixasse de ser uma extensão da máquina e do processo produtivo lasciasse di essere una estensione della macchina, del processo produttivo, para resgatar a sua humanidade. per riconquistare la sua umanità. A ergonomia proporcionava L'ergonomia permetteva a humanização l'umanizzazione do processo de del trabalho. processo di lavoro. Não era a única ferramenta, Non era l'unica ferramenta, mas com certeza era a principal. ma certamente era la principale. Até porque, quando os trabalhadores começaram a entender que eles podiam dar um conteúdo à parte do tempo, Quando i lavoratori hanno cominciato a capire che potevano avere una libertà di parte di questo tempo, eles começaram a analisar também o restante das condições de trabalho. e hanno cominciato a analizzare le altre condizioni del lavoro. E começamos a receber, durante esses 3 anos, E abbiamo cominciato a ricevere in questi ultimi 3 anni reclamações e denúncias de trabalhadores dentro da fábrica, e denunce dei lavoratori dentro le aziende, às vezes até enfrentando o próprio chefe. e qualche volta anche discutendo col proprio datore di lavoro. Percebemos que aí a discussão se agravou, se agudizou, a contradição interna se agudizou. La contraddizione interna la condizione di conflitto è aumentata E as empresas começaram a sabotar todas as melhorias que a gente havia. e le aziende hanno cominciato a sabotare queste migliorie che avevano impiantato, Porque mantê-las significava abrir mão de parte do próprio poder dentro da fábrica. perché impiantare queste modifiche era lasciare un po' da parte il potere che avevano di comandare dentro queste aziende. E nós começamos a entender também Noi abbiamo cominciato a capire as limitações da ferramenta que a gente utilizava. limitazione dello strumento Que a gente utilizava, né? O Okra e o Niles by Okra. usando l'Ocra e il Niles by Ocra, che è una creazione nostra, scusate. Perfetto, abbiamo inventato noi, scusa. Sim. E aí, porque tanto o Niles como o Okra, eles trabalham uma sobrecarga, né, biomecânica
e reprojetam o posto de trabalho a partir dessa análise. E loro stanno riprogettando i posti di lavoro basati su questa analisi dell'OCRA del NIOSH. Embora haja, e é obrigatório que haja, conversa com os trabalhadores em cada È posto, importante che si parli con i lavoratori in ogni posto di lavoro. essa avaliação ainda é individual, do posto Che individual. ancora questa sopralluogo è individuale in questo posto di lavoro. E esse indivíduo, cada um desses E trabalhadores ognuno di questi lavoratori está inserido num ambiente coletivo de trabalho, e lui è inserito num ambiente collettivo di lavoro que influi no seu próprio posto, che influi nel suo proprio posto. seja o ambiente físico, iluminação, Nell'ambiente fisico, temperatura, temperatura, illuminazione, rumore, o chão liso, il piano di terra bagnato, scivoloso, ou nas relações interpessoais entre le relazioni os interpersonali trabalhadores e seus dei chefes. lavoratori e i suoi. Assim é preciso E così è necessario que essa ferramenta as ferramentas comecem a levar che em consideração queste ferramente di OCRA e NIOSH siano adoperate comecem a levar em consideração essas questões coletivas e cominciano a studiare e a valutare queste condizioni collettive e encontrar uma forma e trovare una forma de mensurar di misurare para incluí-la como um dos fatores complementares de risco, per includerle come un fattore complementare di rischio, porque são riscos indivisíveis. perché sono rischi indivisibili. Não há como localizá-lo individualmente em cada posto, senão em todo o setor onde está trabalhando Non è aquele come trabalhador. individualizzare questo rischio in un unico posto di lavoro, ma in tutto questo gruppo omogeneo di lavoro. Enfim, LOCRA e NIOSH OCRA e NIOSH são ferramentas importantes, sono strumenti importanti, as mais completas le più complete, e a que permitem quelle che permettono, a popularização do conhecimento, porque não exige uma formação perché superior, permettono la popolarizzazione della conoscenza senza avere necessità di uno studio specifico. e pela objetividade, pela mensuração do risco, L'obiettività della misura del rischio estabelece um cenário claro, límpido de discussão, de permette argumentação. uno scenario limpido, pulito e di facile osservazione. Mas ainda são incompletas. Ancora ci manca qualche E cosa. se não tivermos essas ferramentas, nós não conseguiremos estabelecer essa humanização do trabalho Senza questi strumenti è molto difficile stabilire l'umanità del lavoro de forma sustentável, sólida e di irreversível. forma sostenibile, stabilita e fissa. E é isso que nós pedimos. È questo che noi vediamo. Obrigado. Grazie. Vorrei dire anche due cose. Questa NR36 è basata fortemente su OCRA e il metodo OCRA l'11.226.3 oggi in giorno in Brasile è una norma brasiliana che si chiama ABNT. ABNT è l'Associazione Brasiliana di Norme Tecniche, che equivale in Italia o in Europa alla norma ISO, perché l'ABNT è l'organo brasiliano per pubblicare le norme ISO. E dal 2014, 14 maggio 2014, siamo riusciti a fare pubblicare in Brasile la ABNT NBR ISO 11.226.3, che è la norma OCRA come legge brasiliana. E questa settimana scorsa abbiamo anche, questa è una novità, siamo riusciti che sia stata collocata in consulta pubblica la NBR 28.1, che è il NIOSH adesso come norma brasiliana anche questo. È una novità che stiamo portando e abbiamo tutto questo lavoro, merito, questo voglio dirlo perché lui è molto modesto.
Questo è un grande merito di Riccardo Garcia, che è una persona che si è impegnato molto in tirare avanti queste metodo Orca. Da quando l'ha conosciuto lui è un entusiasta e lavora benissimo con noi. Ti ringraziamo. Grazie.